Ciao a tutti, sono Alberta di SS Trader, benvenuti ad una nuova lezione di inglese finanziario for Dummies. Quello che andremo a fare questa settimana sarà andare ad analizzare dei proverbi, dei modi di dire o anche delle semplici parole che sono tipiche del mondo del trading e della finanza. Lo faremo spiegando queste espressioni, questi proverbi in inglese, ovviamente con una piccola traduzione a supporto. Il primo modo di dire è The trend is your friend. Il trend è tuo amico. Why so? Perché? When the market is trading high or low, quindi quando il market ha una tendenza in positivo o in negativo, so are the major stocks in it. Così fanno anche le azioni. So, rather than bucking the trend, quindi invece di resistere al trend, one must acknowledge the direction of the market and plan his trades accordingly. Quindi bisogna riconoscere il trend di mercato e programmare i propri investimenti a seconda del trend. Il secondo proverbio che vedremo oggi insieme è Don't try to catch the falling knife. È un proverbio che abbiamo conservato anche in italiano. Significa non provare a prendere il coltello che cade mentre sta cadendo. This saying, perché proverbio in inglese è anche saying, applies to a stock that is falling sharply. Quindi relativo si applica ad uno stock, ad un titolo, ad un'azione che sta cadendo vertiginosamente. Per oggi è tutto, mi raccomando, continuate a seguire le lezioni di inglese finanziario for Dummies. Well done!